Tutto pronto per l'edizione 2017 di Solomero, festa rinascimentale. Da venerdì 21 a domenica 30 luglio infatti il borgo del comune di Corciano torna indietro nel tempo e viene invasso da menestrelli, giocolieri e giullari che con la loro arte popoleranno le vie del paese ricreando un'atmosfera unica e suggestiva. Solomero, festa rinascimentale, non è solo una festa dove poter degustare le prelibatezze locali, ma anche e soprattutto un festival di iniziative, buona musica e intrattenimento, un rito che si rinnova, una sana pratica del buon vivere che ripropone giochi, canti e le più diverse forme d'arte che contraddistinguono la cultura locale. La festa è frutto dello sforzo organizzativo svolto dalla società filarmonica di Solomero e da tutti gli abitanti del paese che hanno fatto della promozione della propria realtà e del territorio circostante la costante del loro intenso lavoro. Nel bellissimo borgo di Solomero, incastronato nelle dolci colline lungo il torrente Caina, a pochi passi da Perugia, dal 21 al 30 luglio prossimo si svolgerà quindi una delle feste più caratteristiche del panorama ombro. Le mura dell'antico castello, illuminate da centinaia di fiaccone, faranno da cornice ad un'atmosfera tipicamente conviviale dove artisti di strada e musici accompagneranno l'ora della cena.